La piattaforma internet utilizzata per presentare la richiesta di rimborso da parte dei risparmiatori colpiti dal crack delle banche venete è ancora al centro della cronaca e mentre alcune associazioni hanno addirittura presentato una diffida alla Consap, la società che gestisce il portale, altre hanno invece incontrato i vertici dell'ente a Roma per trovare un compromesso. Sono state richieste migliorie nella gestione del servizio e soprattutto semplificazioni nella presentazione delle domande. Sembra che la situazione stia migliorando. Ci sono ottime novità, semplificazioni. Ecco, naturalmente ricordiamo a tutti che i controlli ci sono anche al di sotto dei 35.000 e dei 100.000, quindi sì, massima semplificazione. Diciamo che i meritori saranno i veri risparmiatori traditi. Tecnicamente la Consap è un'agenzia statale che attraverso il portale internet deve raccogliere tutta la documentazione degli azionisti, controllare che sia in regola e dare il via agli indennizi previsti dalle ultime disposizioni del governo. Un'attività che sembrava rallentata proprio a causa dei problemi tecnici del portale. Le cose sembrano dunque in via di miglioramento, ma attenzione perché i controlli saranno comunque rigorosi. Adesso la procedura sul portale verrà semplificata, ma attenzione, non bisogna confondere la semplificazione della presentazione della domanda con poi l'istruttoria che faranno, in quanto la presentazione è solo un atto telematico, poi tutte le domande, anche quelle inferiori ai 35 e ai 100.000 euro, verranno verificate sia come requisiti oggettivi e soggettivi. I prossimi giorni e le prossime settimane saranno decisivi per un'accelerazione delle procedure che riporterebbe il sereno anche tra le varie associazioni di risparmiatori, oltre che ridare ottimismo ai risparmiatori stessi, le vere vittime di tutto.